Non mi piacciono le persone. O meglio, non è che non mi piacciono, ma in quanto introversa mi trovo molto molto bene da sola. È innegabile il fatto che sia necessario fare amici. Questo è innegabile. E pur essendo introversa lo devo ammettere. Ma perché? Beh, la risposta è semplice e penso che la maggior parte di voi la sappia. Ma voglio anche riutilizzare le parole che ha usato la mia terapista. Shout out to Marcella. E è una frase che potete trovare in qualsiasi libro di sociologia, psicologia, quindi non voglio neanche dare credito troppo a lei, grandissima, ma allo stesso tempo è una cosa che tutti quanti sanno. Gli umani sono creature socievoli. È difficile poter dire, io posso vivere da solo, non ho bisogno di assolutamente nessuno, perché in ogni situazione comunque abbiamo dei rapporti con altre persone, che sia anche solo il panettiere sotto casa, comunque è un rapporto che hai con una persona. Le persone necessariamente devono far parte della nostra vita. E sì, possiamo essere d'accordo sul fatto che le persone siano essenzialmente fastidiose. Persino io mi sento estremamente, cioè io mi sento fastidiosa nei confronti di me stessa. È normale in un certo senso essere fastidiosi e sarebbe strano riuscire a trovare qualcuno senza nessun lato di se stesso fastidioso. Mi terrorizzerebbe sicuramente. Se sei come me, probabilmente nel momento in cui hai degli amici ti rendi conto di quanto siano fastidiosi, ma perché appunto chiunque è fastidioso, persino tu sei fastidioso. Quindi ti ritrovi a chiedere a te stesso: quanto sono fastidiosi? Posso sopportare questo fastidio? Giuro, vi voglio bene, giuro, non lo faccio con cattiveria, è semplicemente le relazioni umane sono difficili, ok? E molto spesso magari la risposta è non ne vale la pena, non ne vale per niente la pena, e quindi non ne sei amico. E ci sono sicuramente delle persone che sono abbastanza fastidiose da non poter ritenere amici. Sono sicura che in questo momento nel tuo cervello stanno già girando dei nomi. Ed è ok tagliare le persone che trovi troppo fastidiose, o almeno penso sia ok. Abbiamo un limitato tempo su questa terra e secondo me non ha assolutamente senso perdere tempo con persone che ci fanno stare male, anche semplicemente dal fatto di essere fastidiose. Se sono fastidiose per noi probabilmente c'è un motivo. Dio, quanto odio mi prendo per questo video. Dio, quanto odio mi prendo. Ma cioè letteralmente tutti quanti lo pensiamo, o almeno spero, se no sono pazza da ricoverare. Non so se sia soltanto un mio pensiero, non so se sia un mio pensiero perché sono introversa, non so se sia il pensiero di tutti, ma nessuno lo vuole ammettere. Le persone sono fastidiose, le persone sono cazzo fastidiose. Comunque, è anche vero che tanti amici vuol dire tante storie, ovvero avere tanti amici ti porta ad ascoltare tanti punti di vista, tante nuove esperienze, tanti diversi approcci alla vita, e trovo fondamentale avere più punti di vista su quello che ci circonda. Si imparano cose nuove da tutti gli amici che si hanno, però credo che ci sia un limite tra gli amici con i quali parli di esperienze esterne e amici con i quali parli di cose che ti accadono nell'interno. Io ho tantissimi amici dei quali parlo di cose che mi sono successe nel quotidiano, tipo ho comprato un libro bellissimo, sono andata dal calzolaio e ho comprato 2 scarpe. Chi cazzo va a comprare le scarpe dal calzolaio? Il mio cervello quando fa i video non ce la può fare. Però ho pochissime persone alle quali parlo di ciò che mi succede effettivamente dentro. E magari stiamo meglio senza troppi amici. Magari non avere troppi amici ci permette anche di difendere noi stessi. Perché nel momento in cui hai tanti amici, soprattutto con i quali parli di ciò che ti accade internamente, hai appunto tanti punti di vista su ciò che fai, su ciò che sei, ed è difficile magari mantenersi centrali nella conversazione. È difficile nel momento in cui una persona ti porta un altro punto di vista riuscire ad accettarlo, o anche solo accettare un commento negativo su ciò che sei. È come se gli amici riuscissero ad entrare nel nocciolo del reattore nucleare che siamo noi e diamo agli amici un enorme potere, il potere di vederci da dentro, di poterci parlare riguardo a ciò che siamo. Stiamo dando un'arma delle persone, questo è innegabile. E per quanto ci siano miliardi di aspetti positivi nell'avere tanti amici, credo sia normale anche volersi proteggere. Quindi se la domanda è importante avere tanti amici? Secondo me è importante avere tanti amici a cui parli del panettiere, del calzolaio, del libro che hai comprato, e pochi selezionati che sanno effettivamente ciò che sei.
pochi che hanno effettivamente la chiave al reattore nucleare. Il problema secondo me comincia ad esserci quando è difficile capire a chi dare le chiavi. E lì secondo me purtroppo non c'è una soluzione. Si capisce quando sound off. Secondo me non c'è una soluzione. È una questione di fiducia ed è probabilmente... Devo fare il meno ed è probabilmente una delle cose più difficili da fare nella vita. Fidarsi degli altri. Ma prima o poi bisogna dare le chiavi di questo reattore a qualcuno. Altrimenti nel momento in cui ci sarà un pericolo, un problema all'interno del reattore, nessuno avrà le chiavi per entrare ad aiutarti. Excuse-moi, questa analogia, metafora, non ho idea di quale sia, ma in ogni caso era molto molto figa. Comunque, quindi per concludere, è necessario avere degli amici, che ti possano vedere dall'interno, che siano tanti o pochi, quello sta a te. Dipende quanto ti fidi, quanto sei disponibile a metterti in dubbio e aprirti con gli altri.